Ok ragazzi, bentornati su TheDaisland Non ricordo i tasti Ok, ora si Ah, si, il posto è pieno di gente Per l'ultima volta Allora, usiamo un po' di cervello Facciamoli avvicinare questi qua E io faccio Vieni, amico Vabbè, vabbè Allora, qua ci serve un po' di spazio Per strammare sti zombie Ah, prima Dammi la mia fenicia No Ok, buongiorno Direi di farci una corsa veloce Cristo c'è il mondo direi Esplodi Bel corpo, bel corpo Muori, muori, muori No, c'è un casino di gianta Giù Buongiorno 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 ragazzi, si Vi voglio bene Tantissimo Tantissimo da dirvi addio per sempre Il fucotto No Più di Non cercate di entrare secondo i bani O per qualche glitch strano Dai, dammi, credo Ok Oh Eh, stai giù Cristo ragazzi Quanti erano Sarei rimasto lì Ce l'avrei fatta Ma ci avrei messo tipo Un casino di minuti Ah, la calma La calma pietta Che c'è in questo posto Uso F per la torcia Perché sto giocando a metro E quindi Min casino Uh, eccolo qua I partita di Zed Dai Va benissimo così Ottimo Altro posto Bellissimo Au revoir Esploda per me lì Grazie Vaffa, vaffa Ok Una Due Tre Un casino di gente che non c'è Boom Dai buona Cristo quanti sono Oddio Due assassini Sì ragazzi Qua c'è il fugotto Speciale Oddio Mi ho sempre voluto bene Au revoir La codardia Che è Non è codardia Vi giuro È per non stare lì a uccidere mazzi di zombo lui Speranza è l'ultimo a morire Caricamento a tetto Il mondo è stato spazzato via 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 Oh Queste sono urla di persone Uh c'è uno lì Soldato FBI Serio? Perché le f... No È IB Vabbè Le guardo Allora Vai giù Ok Dimmi che c'è qualcosa Sto pesante Certo C'è un mondo di munizioni Bellissimo Siete tutti con le mitragliatrici Dal cavolo Dov'è la mia? Dov'è la mia? Un giro a singolo colpo Eh Non è sempre Vista la situazione Mi metteria anche le molotov Al posto Del tirapugni Che non credo usalo Eh Adesso qualcuno Farò una brutta fine Vai Fatti vivo Usa la scala Allora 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 Nessuno Eci la raffica Pesante pure Via Ok Inneschiamo esplosivi A caso Va bene così Allora Potenzia Il Fuggire la raffica Pesante Vai Forza Forza Ti ho visto Ti ho visto Sai È bellissimo Boh Io posiziono Bomber Ragazzi Non chiedetemi Perché Ah Sì uno di quelli Eh Chi è prossimo? Chi è prossimo? Probabile Probabile posso fermarti Dove sei? Scusate ragazzi Da dove ne uscite? Ok Sì È una raffica bellissima Ma La precisione va a farsi benedire Quando spara Chi è stato? No No Ok Ma mi sa che Lo usiamo Ah Credo che sia La parte finale del gioco Per cui Sdrubbo Beviamoci il mondo Vai Yes Lava E recuperiamo vita Headshot Da ubriaco Grande Non ci credo Che non riesco A prenderlo Ma vuoi Tu Cioè Lo sto Sparando giusto Ma non riesco A prenderlo Eh Beviamoci tutto E' giù E basta E muori Oh Che cos'è? Oh Oh Vai La porta aperta Oddio Buoni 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 Tutti Cavolo Bruca Sì Sì Lo so che sei lì dietro Via Adesso si è spostato Sei qui sopra E basta Se la smettiamo di baron Grazie Sono rotto le scatole Ok Se avvicinati contro voi Non mi interessa Sì Sì No Sì Non mi Sì a te! Guarda, tua figlia è morta! Guarda! Lei non arriva! Ma tu ancora puoi salvare! Un altro passo e sei morto! Ho la cura, ok? Le dottori in Sidney faranno più. Sendiamo helicopterti. Siamo salvare tutti! Con una bomba nucleare? Kevin ci ha detto il progetto! Tu fissi a tutti! Potrei cominciare con te! Non ho scopo qui, certo? Questo virus ha scopo il tutto il mondo. Benotti è perdita in ogni modo! È facile da uccidere milioni di nobibili, non? Voi tornare! Ma non semblano umani! Stop! Ma uccidere qualcuno che ti amo? Non è così facile, non è così facile! Uh oh! Dio że! Oddio ragazza! Oddio ragazza! Oddio ragazza! Dimmi che funziona Perché non voglio un boss super forte Oddio Sarà un casino vero? Ok ho capito Buonissimo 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 Buono buono Che boss di mezzo secondo Vabbè Come on Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.